Comunque la nostra scala è attraverso, non è? Sparito il tronco Ma la scaletta è rimasta Cazzo Zampi questo Questo è per te, te lo porto Osso buco Quindi oggi pallone, osso buco Abbiamo quella 220 Bene Non ci facciamo mancare niente Pioggia non ce n'è Rientriamo va che è meglio Non ci facciamo mancare Non ci facciamo mancare Un pezzo Non ci facciamo mancare Un pezzo Non ci facciamo mancare Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.